correva sulle ali dell'amore, Euridice, soggetto del bel canto. Le stelle le facevano da manto e il vento le sussurrava accanto versi d'amore. Aveva già vinto la furia d'Aristeo e stava per aprirsi al dolce Orfeo. Ma l'aspide crudele col suo fiele uccise la bella ninfa e stroncò un fiore che era nato per vivere d'amore. Cantò Orfeo tutto il suo dolore e il pianto delle ninfe fu il suo coro, sbottò la luna che brillava ancora. L'amore più forte della morte guidò l'amante fin nel profondo avello. Scese negli inferi, col suono della cetra rivoleva la sua ninfa dalla pelle di seta. Suonò il poeta nel regno delle ombre e le note sapevano di pianto. Proserpina commossa e il dio Plutone riconcessero la vita a Euridice e Orfeo, sulla strada del ritorno, aveva dietro di sé la bella sposa. Pensò a lei, più dolce di una rosa, e vinse desiderio e il veto infranse. Sopraffatto dall'amore si girò e nella nebbia dell'Averno Euridice scomparve in eterno.